Il Natale viene una sola volta l'anno. Ma c'è un uomo per cui... Il Natale! Che idiozia! Sono disarmettato! Ebenizia, devi cambiare o finirei come me a pagare i minuti rimorsi. Gli sarà data la possibilità di redimersi. Questo! Il viaggio sarà molto lungo! Ma sì, Ebenizia Scrooge, il piacere di fare la mia conoscenza! Forza, vieni Scrooge, andiamo! Da questa porta, forza! Buona fortuna, Ebenizia Scrooge! Venite fedeli, l'angelo ci invita! Sì, è che io benedico ognuno di voi! E' Christmas Carol! Che bello, non ci capisco più niente! Che bello!